Torino, a Torino siamo, è una partita difficile questa, Torino che ce l'ha, sì, Cersimobile ancora ce l'ha, quindi sono forti, contro il Palermo, e anche il pareggio contro, cioè un po' li poteva andare bene, purtroppo però non è andata così, cazzo, eh, questo è il gol, io ho il schifoso cani, cazzo difetto che ci duchiamo sul giro, troppo difensore su tutte le due centrali, sono molto aperti tra di loro, c'erano stare stretti, oh, oh rigore, puttana, ma che schifo è, buono così, da che ci siamo, da che ci siamo, da che ci siamo, merda, merda, fermate da Cerci, oh, ma mia, alla fine, puttanaeva, levati, oh, rigore, ma salve tanto che mi fisco un cazzo, oh, eh, puttanaeva, ero troppo, non so che cazzo dare alla palla, questo buono, no, perché fuori, perché, caccelo, perché, perché me l'hai buttata fuori, eh, il mancino, oh, oh, mamma mia che parata, madò, oh, che cosi cazzo sta la palla? no no no, no no, eh, questa è la palla, porca ä, niente, non vado a dire, oh, alla sarda, ma che cazzo è? Ma che minchia è Ma vaffanculo gliel'ha passato Dai che non ci credo Non sono riuscito a fare un tiro in porta Ma Non tanto a piedi La fankulo rigore si è buttato Non immaginavo E' centrale il tiro Ma io non ce ne zecco mai la Che gol Gran gol 3 a 1 Gran gol Gran gol Gran gol Un po' della bandiera No non l'abbiamo fatto Siamo Undicesimi a undici punti Con undici punti Siamo qui Siamo Scusate Siamo qui contro l'Atalanta A sconto diretto Andiamo a vincere Per risalire la china Abbiamo perso Due partite Nelle ultime tre Buonanac che gol Un po' strepitoso di Pelek Il nostro popolo è lui Oltre a Caraccelo Gran gol Ma che gol ha fatto Distritto Guardate Panu gol Guardate il gol Non è una persona Non è una persona Non è una persona BAM Oh mio dio Che gol Guardate da qui Pam La pende male Secondo me la pesta malissimo Però il gol Cioè guardate Sto facendo un selfie Quello Vuole farlo quello Cioè mi è dato una zuccata Mi ha dato Vabbè dai Quindi primo tempo 1-0 Bene così dai Secondo me dobbiamo cercare Un altro gol Madonna Questo tappo ci ha cosato Il testo a Pelek 2-0 2-0 Maresi E che è il secondo sigillo Pelek Ancora lui doppietta Secondo doppietta In Serie A Con la maglia del Zarette Intanto è entrato Caracciolo Ah fanculo Cazzo Gli ha preso il piede Mentre stava calciando Passiamo Non andiamo Dai che la Zarette è morta Oh Unico difetto Uno dei pochi difetti Che ha Caracciolo Che è lento Molto lento Finisce qui però 2-0 Prodivalese Doppietta di Belek Che ci porta Tre punti Esaliamo la Kina Uno è questo Pamma Lì sotto il 7 E uno è questo Pamma Vincente Questa classifica Torniamo addirittura Sesti Però con una partita in più Possiamo ottavi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.